trombe con campane a carion, si ode cavalcar. Urrà! Donne e santami, insieme a caccia di briganti nella città blu. Sul suo cavallo John porta con santami ovunque forza e bontà. E poco tempo fa qualcuno li mandò nella città dei blu. Perché? Poiché un mago c'è che vuole catturar i buoni ometti blu. Blu blu! Donne e santami, tornati sono qui, vincenti dalla città blu. Su suo cavallo John canta con solfami, trionfato alla bontà. Avete puffato una giornataccia, Puffi? L'hai detto, inventore! Facci puffa! Io sono esausto, si puffa da morire! Io odio puffare da morire! Ora che ci penso, ma Pigrone dove si è cacciato? Aveva detto che veniva con me Brontolone a puffare, dov'è? Mi cercavi, forzuto! Io odio Pigrone! Non ce ne può più! Per riempire solo un carretto di puffragole ci vogliono delle ore! Troviamo un altro sistema, che è meglio! Ci vorrebbe un sistema più veloce! E che sia meno faticoso! Sì, dobbiamo trovare un sistema migliore! Un sistema veloce, meno faticoso, un sistema migliore! Cari Puffi, ho costruito una nuova macchina per aiutarvi nei campi. La chiamerò macchina raccoglitrice puffomatica. Interessante, e come puffa? Te lo mostro subito, grande Puffo. Nella vecchia pufferia, ia ia Puffo, quanti mai sono io? E quello cos'è? Grande Puffo, raccoglie qualunque cosa, frumento, puffragole, tutto quanto. Devo dire che raccoglie molto puffosamente. Ed è anche in grado di puffare il cibo a destinazione. Inventore, credo che la tua macchina diventerà molto puffutile. Forza, Puffa, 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 Puffetta. La macchina presto sarà qui con un altro carico. Sto puffando, Colosione, sto puffando. Muoviti, Forzuto, muoviti, muoviti. Sto puffando più veloce che posso, Colosione. Io odio puffare più veloce che posso. Oh no, già. Salve a tutti, Puffa tutto bene con la macchina raccoglitrice? Un po' troppo bene, inventore. No, odio un po' troppo bene. Inventore, è ora di smetterla con questo chiasso. Mi dispiace, cercherò di puffare in silenzio. Sarebbe meglio. Scusa, grande Puffo. Basta così, grazie. Miei cari Puffi, sono orgogliosa di farvi vedere la mia più grande Puffi invenzione. Ma è puffellissima! È arcipuffosa! È puffantastica! Meravigliosa, che è meglio? Che cos'è? Una macchina puffomatica capace di trasformare il raccolto in cibo. Ma certo, capace di puffare il raccolto in cibo. Che cosa credevate che fosse? Io già lo sapevo da un pezzo, ma d'altronde non è puffa vostra. Io sono molto intelligente. E anche molto incompreso. State attenti, Puffi!
Nei miei 543 anni non ho mai puffato niente di simile. Grazie, grande Puffo. Ora non dovremo più preoccuparci per il nostro cibo. Oh, no, meno male, meno male. Oh, queste non le pufferò mai e poi mai. Ehi, vanitoso, cosa c'è che non puffa in queste torte? È un peccato sprecarle. Hai ragione, ma non si intonano proprio per niente al colorito della mia puffa carnagione. Ci vorrebbe qualcosa sul propora. Golosone, perché stai sprecando tutto quel cibo? Non so decidere cosa mangiare. Ti sembra giusto, non dovresti puffarlo. Perché c'è tanto di quel cibo, Ti rendi aiuto, conto di quel... Aiuto! Qualcuno ci aiuta! Aiuto! Fate qualcosa! Fate qualcosa! La macchina è... Ti pufferò io quattro! È divertente quella macchina, però! Che cosa, Puffo, succede? Aiuto! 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 Allora, niente di rotto, Puffi? No, no, inventore, niente di rotto. E grazie a me sono riuscito a mantenere la calma, che è meglio, mentre gli altri erano puffati dal panico. È questo che il grande Puffo abirebbe. Lui dice sempre che io sono... un incompreso. Acci Puffa, guardate quanto cibo sprecato. Oh, non fare il vecchio Puffo puffondo, inventore. Siamo pieni di cibo. È stato divertente. Sì, da puffare dal ridere. Avete visto che faccia aveva puffato, quattro occhi? Non vorrei che i miei piccoli puffi prendessero qualche brutta abitudine. È finito tutto il frumento, Puffo contadino? Sì, tutto, inventore. E ho paura che ci vorrà qualche altro mese prima che ne ripuffi. La tua macchina ha esagerato un po' troppo, credo. Qualche mese? Meglio andare a controllare le puffragole. Acci Puffa, non è rimasta nemmeno una puffragola. Golosone, golosone! Golosone, quanto cibo hai conservato tu? Non hai puffato più niente! No, ma sto aspettando una consegna da un momento all'altro. Il cibo scarseggia. Devo dirlo subito agli altri. No, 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 no. Troppo rosa. Oh, si puffa, nemmeno questa va bene. Vanitoso, vanitoso. Non dirmi che ti ha puffato solo questo cibo. Per il momento, ma deve arrivare un altro carico. Puffa quello che puoi. Stiamo per rimanere senza cibo. Oh, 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 giuro che riderei se non mi venissero le rughe. Siete pronti? La prenderò! La prendo! La prendo! Ma insomma, si può sapere cosa state puffando? È un nuovo gioco che abbiamo appena puffato. Si chiama Fruit Ball. Vuoi giocare anche tu? Fruit Ball? Ma siete tutti impazziti! Non si può sprecare così la frutta! Ehi, perché non ti togli dai puffi? Noi stiamo giocando, bello! Ma dovete smettere di giocare, non abbiamo più cibo! Siamo strapuffi di cibo! Sì, non le puffi! Vogliamo giocare! Io odio il cibo! Sì, e qui dovrebbe puffare bene. Grande Puffo, grande Puffo! Che c'è, inventore? Devi parlare con gli altri puffi, loro a me non danno ascolto. Stiamo per restare senza cibo, grande Puffo! Ma come sarebbe? Forse non funziona più la tua macchina puffamatica? Ma i puffi hanno consumato tutto, le puffragole sono finite, la dispensa è vuota e Puffo contadino dice che non avremo più frumento per mesi. Beh, sono sicuro che ci stai puffallarmando per niente, inventore. Ora lasciami puffare il mio lavoro. Ma grande Puffo, io... Non adesso, parleremo più tardi, forse. Finalmente. Il mio cibo! Dov'è il mio cibo? Ehi, e le mie uova? Yup, la macchina del cibo sta puffando e io sono tanto più felice. Oh, aspetta, le mie puffragole! Ehi, dove stai andando? Puff, torna qui! Devi darmi la puffa da mangiare, sono affamato! Oh, che cosa succede qui? Non mi ha dato il puffo oggi. Nemmeno a me. Ho fame. Ho fame anch'io, forse voglio mangiare.
Vieni con me, Tottolone, io so cosa fare. Quattrocchi, può darsi che Ventura abbia ragione, può darsi che il cibo sia puffato. No, no, sono soltanto scuse. È che questa macchina puffomatica non puffa bene. Quello di cui c'è bisogno è di un genio della meccanica come me, che è meglio. Dunque, puffiamo un po'. Questo non mi sembra molto a posto. Forse sarebbe meglio aspettare che arrivi Inventore. Non essere sciocco, Tottolone. Io so quello che fa. Giù! Oh no. Credo che dovremmo puffare via Quattrocchi. Tottolone, mi sorprendi. Non vuoi sapere la mia opinione in proposito? Ah, sì, certo, Quattrocchi. Cosa pensi che dovremmo puffare? Dobbiamo puffare via, che è meglio. Via. No. Quattrocchi, sei stato tu per caso a puffare la macchina puffomatica? No, io la stavo solo riparando, sì. Oh, una puffragola! Hai tutto qui, cibo puffato? Come possono 100 puffi mangiare una puffragola? Potremmo dividerla. Forse qualche puffo potrebbe custodirla per il bene di tutti i puffi. Lo farò io. No! Sta per puffare! La mia macchina puffi, aiutatemi presto! Presto, puffiamo via, via! Oh, tutto il mio lavoro distrutto. Forse vi posso aiutare. Grande puffo, cosa possiamo puffare? Venite, miei piccoli puffi. Che meraviglia! Grande puffo, perché non ci hai detto di tutto questo cibo? Ci basterà almeno per un mese. Volevo che gli altri imparassero la lezione. E spero che stavolta abbiate puffato. Sì, grande puffo! E la prima volta che Inventore costruirà una macchina puffutile, spero che voi la pufferete con saggezza. Sì, grande puffo! Bene, miei piccoli puffi. E adesso, a mangiare! Evviva!